È un posto stupendo, quindi per gli amanti dei cavalli. Salvo, oggi dove ci troviamo? Ci troviamo in territorio di Santo Stefano Quisquina. Dare a sinistra, come vedete. Quasi addirittura di arrivo al Borgo Buonanotte, questo ristorante ameno che si trova proprio all'interno del bosco. Ma che? Allora Omar, guarda, quello di fronte è Pizzo della Rondine. Ok, questo qua. Sì, sì. Tra l'altro so che ci sono dei percorsi e quindi in mezzo alle montagne fanno fare dei giri, delle escursioni. Trekking a cavallo. Ecco qua un altro ampio spazio per i cavalli. Allora Omar, ti porto nelle stalle. E tra l'altro Dalle stelle alle stalle. stelle. Ciao, che bello che sei. Noi non siamo esperti di cavalli. Vai Salvo, te l'hanno appena detto, fai l'esperto, dai. Allora Omar, io sono esperto di cavalli. Sì? Questa è una razza chiamata Barocco Spagnolo. Addirittura, speriamo che non abbiano sbagliato a dirselo perché sennò sei nei guai, eh? Mi avventuro anche a toccare. È andato via. È un maschio o una femmina? Un maschio. Allora evitiamo. Okay. La prima canzone che ti viene in mente? Sciolgo le tre. Sono due le canzoni. Vabbè. Lo guardiamo Cavalli. nella sua interezza, ecco qua, guardate che bello. Quindi qua potete venire a mangiare se avete il cavallo, naturalmente lasciarlo qua nella stalla e voi tranquillamente andrete a mangiare. Guardate quante ce ne sono, quindi non è un problema. La briglia questa? Sì. State sistemando la briglia? Sì. Sto togliendo le reti. Ok. È un posto stupendo, quindi per gli amanti dei Bellissimo, cavalli. anche perché mi diceva la titolare, sono tutti cavalli di razza questi. Ah. E poi è bello che appunto qua si può venire tranquillamente a lasciare il cavallo, si va a mangiare al ristorante e poi appunto è un posto bellissimo dove poter girare con i cavalli. Guardate qua proprio natura incontaminata, siamo in mezzo al bosco. Sentieri bellissimi che portano all'interno del bosco di Buonanotte. Dove tutto è magico. Omar, guarda, questa è ricotta con miele e poi formaggio con peperoncino e formaggio primo sale. Questa ricotta ho assaggiato ed è buonissima, col miele, sembra quasi come quella che si fa ai bambini con lo zucchero, che è fantastica. Non so se avete mai provato, in caso provatela, ricotta con lo zucchero, in questo caso è con il miele, è stupenda, buonissima. Hanno appena portato la classica caponata che in questi posti va alla grande perché la fanno veramente buonissima. Ti faccio vedere queste melenzane arrostite. Ragazzi, qua c'è il piatto forte, è arrivata la trippa con i fagioli. Adesso ci hanno portato anche, vi faccio vedere fuori, il bollito di pecora. E ricordiamo che siamo a Borgo Buonanotte, territorio di Santo Stefano Quisquina. Un po' di pasta, grazie, ecco qua. Questi sono fusilli con delle creme particolari di asparagi, zucchine. Io devo tessere le lodi di questa pasta, buonissima. Sono rigatoni al ragù. Oh, cos'è arrivato? Allora, qui abbiamo, io ho visto la salsiccia, poi cosa c'è? Allora, è un tris di carne, ovviamente, Omar, salsiccia, pancetta e agnello. Agnello. Patata, salsiccia, pancetta, agnello. E in conclusione abbiamo i cannolicchi siciliani, che è proprio il classico, vero? Omar, condivido con voi il mio primo morso al melone giallo. E dopo mangiato la migliore cosa è la grappa barricata. Oppure un caffè. E vi ricordiamo che siamo presenti su tutti i social. Facebook, Instagram, YouTube ed ora anche TikTok, quindi seguiteci. Like. A go go, come dice Salvo. Bravo. Grazie.
Borgo Buonanotte a Santo Stefano Quisquina. Ne vale la pena venire e gustare tutti i piatti che vi propongono perché sono squisiti. È assolutamente consigliato.